Buongiorno cari amici, benvenuti anche oggi a una piccola live splash del Maretto Veneziano. Oggi parleremo di salti quantici, fantasie New Age, e sapete quei fili di ferro che girano intorno e ci mettono dentro i nomi e roba del genere, no? Insomma, quelle cose bon marché che la gente pensa che basta andare in un gruppo social, lascia la scena energetica e si è visto, e chi si è visto si è visto, no? Succede il miracolo come dei mendicanti, no? Ma prima di fare questo, il vostro maledetto veneziano vi vuole invitare a iscrivervi al canale di Illegale, al canale del vostro maledetto veneziano. E vi ricordo che abbiamo due gruppi, Casti Sacerdotali in Face e anche in Face Radionica Radiestesia Teologia ed Ermetismo, che ha più di 1400 amici iscritti, 1440. E i link sono sotto qui in descrizione per poter chiedere di iscrivervi, no? Poi abbiamo un sito, capitano.altavista.org, dove ci sono più di 20 ebook che ha fatto Marietto nel 2015, ne hanno già scaricati 150.000, sono degli ebook di radionica, a radionica, cioè circuiti radionici, quadranti radiostesici con tanto di istruzioni, sono gratuiti e basta che li scaricate e li studiate, sono gratuiti. In più vi ricordo che c'è una sezione shop, questa sezione shop vi permette di acquistare ad esempio questo talismano magico a prezzo di 150 euro più 10 euro di spedizione, più ci sono dei prodotti di illegame elettronici. Bene, ma andiamo al dunque, no? Che oggigiorno noi entriamo nei social, come spiegato in tante pillole, lasciamo le nostre sceneggiate e pensiamo che la cosa sia facile, no? Cioè, c'è gente che predica che entro 28 giorni ti fa ritornare gli extraterrestri, cammina sull'acqua, risuscita i morti e tutte quelle favole da grande cassa, no? Poi c'è gente che inizia magari a proporre dei lavori magici gratis e poi dopo va su, chiede 3, 4, 5 mila euro di lavori e se non voi non ve le dà, non glieli date, poi incomincia a minacciare. Però parliamo seriamente della materia, parliamo seriamente di cosa bisogna cominciare a usare. Prima di tutto bisogna usare la materia grigia, che dal nulla non scende giù nulla gratis. E qui ho due testi scritti da due personaggi giganti, giganti dell'esoterismo. Uno è scritto dal grandissimo Fulvio Rendel. Fulvio Rendel è vivente, ha una figlia che è bravissima nel campo esoterico magico, è un personaggio di spicco nazionale, se non direi mondiale, la sia la figlia, e il grandissimo Fulvio Rendel. Fulvio Rendel non ha neanche bisogno di presentazione. E qui vorrei presentarvi un libro scritto da lui. E vedete, è un libro che parla di Lilith e di tante cose che contemplano, vedete? Questo libro è un libro che ha più di 370 pagine e costa quasi 30 euro, ma li vale tutti. Spiega in modo approfondito tutte le nematiche di Lilith, no? È un libro scritto benissimo, no? E praticamente nel suo succo c'è la storia di millenni di storia magica su Lilith, no? Infatti il titolo è Lilith e Lilith, Luna nera e il sole nero, miti, leggende, storie, scienze rituali e pratiche magiche, no? Questo libro, scritto da Fulvio Rendel, edito da Libraio Editore. Vedete? Questo libro. Un altro libro importante è scritto da Israel Regardie, Teorie pratiche della magia. È un libro datato, costa 14,90, ha circa, vediamo un po', 193 pagine. Questi due libri non possono mancare assolutamente nella biblioteca del vero esoterista. E quando le persone cominciano a avvicinarsi alla magia, al di là di quelle cose da New Age, no? Parole magiche, oppure concetti che io spiego nelle varie pillole, ma le persone pensano che siano troppo lontano, troppo vecchio. Voi dovete pensare che dentro questo libro c'è il succo di millenni e millenni di storia di magia.
e di anche strumenti magici. Rendel è bravissimo, il signor Fulvio Rendel è bravissimo a spiegare e ve lo consiglio l'acquisto. È un acquisto consigliato a Marietto, costa 30 euro e qui sopra c'è proprio tutto su Lilith mm? E anche sul rivista. Questo invece è un libro più datato, no? Ma anche Israele Regardie chiaramente era un gigante della magia. Quindi questo è importante che lo abbiate. Bene, cari amici, io vi ho dato due consigli, ricordatevi questo e questo. E così capirete che quando andate sui social, dopo che avete comprato questi libri e incominciato a leggere, vedrete che molte cose incominciano a stonarvi male, no? E capirete cosa dice o spiega certe volte il vostro marito. Grazie di avermi ascoltato e alla prossima, ciao.